grazie lofty carico è pronto tiny ci vediamo lassù serve la grande forza del piccolo tiny wow la più alta gru mai vista tutto fatto tiny ehi tiny vuoi giocare con me a io spio io spio sai che posso vedere tutto da quassù vero lofty non importa io sono bravo a io spio comincio io io spio con il mio piccolo occhio una cosa che è arancione un cono stradale non ci credo ok tiny tocca a te adesso perfetto lofty io spio con il mio piccolo occhio una cosa che non spiare una cosa dall'altra parte di spring city ok non lo farò io spio una cosa che è blu una cosa blu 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 l'ufficio mobile sì no oh il gilà di bob sì ancora una volta no di nuovo ma io sono blu sono io lofty tu spi lofty sì sei tu tocca a me io spio io spio che abbiamo ancora moltissimo lavoro da fare prendiamo il prossimo carico per favore lofty perfetto è vero bob ci vediamo tiny posso ancora vedervi entrambi sapete ancora ci riesco ancora mi piace Grazie.